Villa Zanelli fu edificata nel 1907 dal capitano Nicolò Zanelli. Il colore della facciata in origine era bianco. Nicolò Zanelli chiese di raffigurare nelle decorazioni, che ornano l'abitazione, il fiore della rosa, in omaggio alla moglie sudamericana chiamata Rose. La lunga e larga rampa venne creata appositamente per accogliere davanti al portone la carrozza con i cavalli. La villa è appartenuta alla famiglia Zanelli fino al 1933, anno di vendita al comune di Milano, che trasformò la villa in campeggio e colonia internazionale fino al 1961. Ci fu un breve periodo durante la Seconda Guerra Mondiale in cui la dimora si trasformò in ospedale da campo. Si può ancora notare la Croce Rossa, simbolo e ricordo di questo periodo. Nel 1998 l'edificio venne chiuso con la prospettiva di un futuro riutilizzo, ma attualmente versa in stato di abbandono.